Abbiamo delle previsioni che sono inquietanti, abbiamo decine di comuni, io ho dichiarato, vi faremo avere il provvedimento in giornata, lo stato di crisi, di emergenza, lo tengo aperto, lo dico onde evitare che qualcuno che si inquieti o ha preoccupazioni, lo terrò aperto fino alla fine di questa ondata, diciamo, triste meteorologica. Dopo il weekend da Tregenda vissuto dal Veneto, la conta dei danni è aperta, anche perché l'ondata non si è esaurita, sorvegliato speciale l'intero bacino del Livenza, insomma piove sul bagnato dell'emergenza Covid. Giovedì sera l'acqua alta fuori stagione a Venezia, poi le mareggiate sul litorale, la grandine di sabato sul distretto termale, infine la domenica contrassegnata da vere e proprie bombe d'acqua, soprattutto nelle province di Verona e Treviso. Ingentissimi danni all'agricoltura con la Coldiretti che stima perdite dal 20 al 50% nelle aree più colpite, migliaia le chiamate ai vigili del fuoco, oltre 300 gli interventi con le strutture della protezione civile regionale sotto stress per 24 ore. Quello che non è piovuto in 5 mesi, fra l'altro dei quali 3 praticamente in lockdown, col sole fuori e la gente dentro in casa, adesso si è rovesciato. C'è pioggia fuori e la gente che esce, c'è proprio il massimo della vita. Vento e pioggia però non spazzano via le tensioni tra governo e regione. Il nuovo fronte è quello della scuola, tanto che Zaia, dopo aver definito eroici gli insegnanti alle prese con la didattica a distanza, appoggia la protesta dei sindacati in sciopero. E la scuola del prossimo futuro tratteggiata dal governo non piace a Zaia. Plexiglass, box e altre menate del genere, decisamente no. Guardate, potrei farvi vedere le mail e i messaggi che arrivano dai docenti che dicono: guardate, noi con i bimbi abbiamo bisogno di fisicità, c'è bisogno di interazione. Anche per questo la Regione è pronta a integrare le linee dell'esecutivo con protocolli propri, come fatto fin qui per altri settori. Noi crediamo, ed è un lavoro che porteremo avanti anche con i colleghi governatori, crediamo che le linee guida debbano essere interpretate anche per una loro sostenibilità. E la partita sulle scuole si intreccia con quella delle elezioni che a Roma vorrebbero tenere a settembre. Ma se le date sono quelle che stanno circolando, vuol dire che per avere l'apertura delle scuole dopo le elezioni, vuol dire che le scuole apriranno a fine settembre, i primi di ottobre, il che diventa anche imbarazzante, cioè vuol dire marzo, aprile, maggio, giugno, luglio, agosto, settembre, 7-8 mesi di fermo scolastico. A me non sembra una roba normale, no?